la felicità di aaron una vallina e la piscina non serve altro ma quanto ti piace ma senti qua che roba ma guardate quanto è bello sto cane quanto gli piace la piscina guarda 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 qua eccolo vedete che ci vuole a farmi felice una pallina che fa un caos ma quanto ti piace è una bella piscina ma non volete venire a prendere sto cagnolino ve lo portate al mare al lago dove vi pare a voi con una pallina guardate è un compagno di giochi fantastico aaron vi aspetta a vedrarla ragazzi eh grazie a tutti